partiti in vantaggio South Pole davanti a Balak Blue Equity che ora va al comando seguono Vanilla Flower, Bieroic, Nala White Blomby, Demuela Technicus Karen Duke e Francesca Dream all'inizio della curva è in vantaggio Blue Equity davanti a South Pole, Balak, Golden Sopran Nala White Blomby Vanilla Flower, Bieroic, Razzila Demuela poco prima dell'ingresso del tour è in vantaggio Blue Equity davanti a South Pole, Balak e Golden Sopran i cavalli entrano in dirittura con Blue Equity in leggero vantaggio davanti a Blomby a centro pista seguono Balak Vanilla Flower, Plassa Blomby la centro pista davanti a Balak South Pole Blue Equity, Bieroic, Nala White in vantaggio Blomby davanti a South Pole Nala White e Blue Equity allora avrò un video Grazie a tutti. Grazie a tutti.